Wow! Quanta gente si incontra all'aeroporto! Non lo trovi curioso? Molto curioso! Sta a sentire, Tony. Quel dottore, lo psichiatra. C'è lui dietro a questo. Capitano. Altezza. Comunque, Ros mi ha concesso 36 ore per portarti dentro. Questo 24 ore fa. Aiuti il fratellino? Insegui l'uomo sbagliato. Il tuo giudizio è un po' distorto. Il tuo amico ha ucciso degli innocenti. Ci sono altri cinque super soldati proprio come lui. Non permetterò che il dottore li trovi prima. Non posso. Steve, sai bene cosa sta per scatenarsi. Vuoi veramente che tutto finisca in uno scontro? Va bene. Ho finito la pazienza. Bimbo ragno! Ottimo, ragazzo. Grazie. L'atterraggio poteva venire meglio, è solo che il costume nuovo... No, niente, signor Stark. È perfetto. Grazie. Non c'è bisogno di attaccare una filippica. Ok. Capitano. Grande fan. Sono Spider-Man. Sì, ne parleremo dopo. Ora... Ciao a tutti. Bel lavoro. Sei stato occupato. E tu sei stato proprio un idiota. Trascinando Clint in questa cosa, liberando Wanda da un luogo che nemmeno voleva lasciare. Un luogo sicuro. Sto cercando di... Sto cercando di impedirti di dividere gli Avengers. L'hai fatto tu quando hai firmato. Va bene, basta. Ci darai in custodia Barts e verrai con noi. Adesso, perché siamo noi. O arriverà una squadra speciale senza alcun rimorso per le maniere sgarbate. Avanti. L'abbiamo trovato. Il loro Queen Jet è nell'hangar 5, a nord della pista. Va bene, Lang. Ehi, ragazzi! Che diavolo era quello? Credo che sia tuo, Capitano America. Oh, splendido. Va bene, ce ne sono due nel parcheggio. Una è la Maximoff, la prendo io. Prudy, fessi al Capitano. Ho due nel Terminal, Wilson e Barnes. Barnes è mio! E, signor Stark, che devo fare? Ve l'ho detto, sta a distanza e ragnatela lì. Ok, ricevuto! Togliti, Capitano. Non te lo chiedo una seconda volta. Senti, io non voglio farti del male. Io non mi farei problemi. Chi diavolo è quello? Ogni giorno se ne inventano una. Hai un braccio d'acciaio. Fichissimo, amico. Hai il diritto di rimanere in silenzio. Capitano, non ti ucciderà, ma nemmeno ti farà il sollitico. Fui, necesamente. E... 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 G swio! E... E...